Palla! Plastico e elastico in questo tiro! Il padre! Il padre del portogallo! Il padre del portogallo! Il capitale della caccia è in patto! C'è in patto! Il capitale della caccia è in patto! Il capitale della caccia è in patto! Il capitale della caccia è in patto! Il capitale della caccia! Il capitale della caccia è in patto!